Quindi tra l'altro anche simbolicamente rappresentativa di questo territorio. È stata usata addirittura per rafforzare altre razze. Quindi se noi a un certo punto di quasi quasi non avevamo più fassone, non avevamo più maschio fassone adesso. Io lo divido a metà perché altrimenti questa fetta sarebbe troppo grossa, creerebbe una porzione grandissima. Da qui in poi. Allora, la panatura, perché ci sono due panature, vero Davide? Lei faccia e io faccio dopo di lei. Stiamo facendo un sacco di passaggio. Però guarda Davide, sono sempre piatti più semplici, quelli più difficili di solito da fare perché i piatti semplici devono essere fatti proprio bene, bene, bene. E tu in questo sei un grande maestro. Si sbaglia un po' la cottura, si sbaglia un po' il sale.